La giornata all'Arcoveggio si chiude con una condizionata sul miglio per cavalli di 5-6 anni, sono in 11 al via, 1 Coralie di Poggio, 2 Conan Dre, 3 Cedro Bro, 4 Prince CS, 5 Grid Pretender, 6 Country Matley, seconda linea, 7 Cometa, 8 Cayman dai Greppi, 9 Coschive, 10 Cometa alla Torre, 11 Cenerentola, Leo, i favori per Prince CS, numero 4 Luca Lovera in sediolo, Grid Pretender, l'alternativa principale, macchina che accelera, stacca con la velocità iniziale di Grid Pretender che sorprende un po' tutti e va a condurre nei confronti di Conan Dray. Rimane invece all'esterno per il momento Prince CS, preceduto da Coralie di Poggio che va in terza posizione seguendo Conan Dray. Intanto i primi 200 in 14,5 con Grid Pretender che ha colto ottimo avvio e si è portato in breve a condurre nei confronti di Conan Dray, Coralie di Poggio, Prince CS che agisce all'esterno. Quarto iniziale che se ne va in 29,1. Per corsie esterne si fa luce anche Cayman dei Greppi che va direttamente in schiena a Prince CS. Intanto però prosegue il ritmo molto svelto imposto da Grid Pretender, 44,2 da 1,13,6 per i primi 600 di gara, seconda posizione per Conan Dray, poi Coralie di Poggio, all'esterno Prince CS con al largo Cayman dei Greppi e anche Coschive, mentre lungo la corda più indietro è Cedro Bro, via gli altri. Corsa che non permette ai cavalli all'esterno di farsi luce per il momento. Chilometro completato in 1:13,7, natura molto sostenuta e i primi due prendono vantaggio. Grid Pretender e Conan Dray a 450 dalla conclusione, i due sempre in vantaggio su Coralie di Poggio che segue un po' più indietro in terza, mentre all'esterno si fa luce, cerca di farsi luce Cedro Bro che progredisce gradualmente e supera Coralie di Poggio. Numero Tanto 11 Cenerentola Leo squalificato. Della piegata, ingresso in addirittura d'arrivo, Grid Pretender si presenta in vantaggio, in seconda posizione in Conan Dray che prova a spostare all'esterno, poi all'interno si lancia Cedro Bro, finale con Conan Dray che nelle battute conclusive passa per vincere sullo stesso Grid Pretender, mentre al terzo finisce a contatto Cedro Bro. 1:14,8 il ragguaglio conclusivo, 31,2 a chiudere la vittoria per Conan Dray che nel finale sorprende Grid Pretender che appesantisce l'azione e viene piegato da Conan Dray che Marco Volpato porta a un bel primo piano per conto di Maglio Capanna e del signor Mario Orlandini.